Buongiorno, siamo a Bassora. Dietro di me c'è il fiume lungo 150 km che si chiama Shatt al-Arab, sponda degli arabi, dove confluiscono il Tigri e l'Eufrate. Bassora si sta svegliando, sono le 6 di mattina, partiamo di buon'ora anche oggi. Abbiamo fatto colazione, ci siamo fatti fare la colazione al sacco dall'hotel e adesso prepariamo le moto. Sono qua sotto e si parte. Guardate che bella la luce del sole che albeggia. Ieri abbiamo attraversato il confine qua c'erano i firemen. Abbiamo fatto questa strada ieri sera, qua abbiamo fatto benzina, siamo entrati, abbiamo dormito a Bassora, a Basra. Benzina quanto siamo oggi? Cioè in Iraq? 35 centesimi al litro. Non male. Comunque bene. Adesso usciremo e prenderemo questa strada qua che ci porta su fino a Nassiriya, dove andremo a vedere soprattutto Ur. Ma che cartina grande che hai! No, non è che sia grande, è semplicemente che sembra che ci spostiamo di tantissimi chilometri, perché in realtà ne facciamo 200. Però questa cartina ha 1 a 850.000, che vuol dire che ogni centimetro facciamo 8 km e mezzo. Invece la cartina dell'Iran aveva 1 a 1.650.000, che vuol dire che ogni centimetro facevamo 16 km e mezzo. Questo vuol dire che in realtà è come se nella vecchia cartina dell'Iran ci fossimo spostati così per fare 200 km, invece adesso 200 km sono doppio. quindi sembra che ci spostiamo più velocemente. Francesca è contenta di essere senza velo, senza niente in testa, maniche corte, nessuno che le rompe le balle. Però sarei pronta a rimettere tutto per ritornare in Iran, bellissimo paese. Minimo. Ieri comunque i firemen ci hanno regalato il più bel arrivederci possibile. Sono felice di non dover più rimettermi qualcosa in testa, però sì, tornerei oggi stesso in quello speciale paese che è Iran. Questo è l'hotel dove abbiamo dormito. Il problema dell'Iraq, che è un paese base dollaro, a causa del fatto che comunque avete già capito perché è tutto base dollari sto paese, visto che gli americani se ne sono stati qua per 20 anni, e i prezzi sono cambiati completamente. Questo qua è un hotel basic e comunque $50 lo costa. Comunque ieri sera abbiamo fatto benzina, non abbiamo ancora le SIM card, per cui dobbiamo usare Osman offline. Le SIM card le faremo a Nassiriya. Già il parco auto è completamente cambiato, cioè guardate che macchinoni, Chevrolet gigantesco, lo trovo importato dagli USA. E questa mattina mentre preparavamo le moto, un furgoncino con dei ragazzi si ferma e ci dice: "Welcome to Iraq, we are so happy to see foreigner travelers in our country." Ci dice: "Benvenuti in Iraq, siamo così felici di vedere dei viaggiatori stranieri nel nostro paese", sorridendo, che carini. Mi dispiace che non vediamo bene Bassora, ma dobbiamo andare assolutamente verso nord. Un po' abbiamo sbagliato le tempistiche, eravamo quasi sicuri, anche vedendo in realtà le previsioni e statistiche annuali, che in questo periodo ci fossero tipo 5-6 gradi in meno, cioè 37, 38, che sono vivibili. Invece siamo ancora intorno ai 45, e questo vuol dire che si ha pochissime ore la mattina per vedere le robette, per vedere la città o i siti, e dopodiché diventa ingestibile, perché con 45 gradi si muore e basta. Quindi adesso se avessimo visto Bassora l'avremmo vista in un paio di ore, poi saremmo rimasti tutto il pomeriggio bloccati qua, e con gli hotel a 50 euro mangiare a 20, cioè 70 euro in due. So che non sembra tantissimo, però diventa hardcore da affrontare tanti giorni, perché le centinaia di euro vanno su velocemente. E noi non è che non abbiamo un buon budget, però non ce l'abbiamo neanche illimitato, per cui dobbiamo fare i conti anche più con quello che con il tempo. Comunque, sud dell'Iran è a stramaggioranza sciita, infatti dell'Iraq. Infatti il 60%, più del 60% degli iracheni è sciita come in Iran, anche per questo l'Iran ha fortissime relazioni con l'Iraq. E adesso vediamo
di capire che fare. Come avete visto, le donne che si vedono in giro sono tutte coperte, però non c'è l'obbligo come in Iran di hijab per le straniere, come in Belucistan, in Pakistan. Era un anno che non sentivo questo odore, che è l'odore dell'India e del Pakistan, di immondizia lasciata macerare al sole. Fermi sotto un ponte a fare pausa sull'autostrada. Paesaggio desertico, copertoni abbandonati, cambiati. In mezzo alla strada io non ho mai visto così tanti. Sono 35 gradi. Tra strada scorrevole. Tra 100 km siamo alla Siria. Tutti che ci salutano, che ci fanno video. Dall'autostrada, siamo a qualche decina di chilometri da Nasteria. L'asfalto va anche bene, è che ogni tanto c'è qualche voragine pericolosissima o qualche sovrabbondanza di asfalto, come dire, rumi di asfalto ogni tanto che fanno delle collinette. Sabbia leggerissima. Si vede niente. Aiuto. È scivolosa questa sabbiolina. What? ايه هوية الهوية What is Huawei? هوية مناطق الهوية. What is? Breve interruzione di questo video di viaggio che riprenderà subito per dirvi due novità. Il mio calendario 2025 è in vendita nel link in descrizione, qui in sovraimpressione, con le immagini e i racconti più belli di questi viaggi all'Iran, al Kazakistan, alla Turchia, all'Afghanistan, all'Andalusia. Il confine con l'Iran era così vicino e mi chiedevo se l'avrei mai valicato. Ci sono sogni che non possono essere rimandati. Seconda novità, il 21 dicembre con Amedeo vi aspettiamo al Teatro Pasolini di Cervignano del Friuli per una serata prenatalizia tutta dedicata ai viaggi, agli aneddoti, ai racconti, ai filmati e verrà annunciata anche una grande novità. Vi aspetto e adesso ritorniamo al video di viaggio. Passport. Ok. No. This one.
Ma come on, we are from Italy. Italia no terrorist. Visa. Visa Italia, come on. Hello. Yes, yes. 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 Why you are angry? But why you need to do this? No need to do this. Can I sit? Sit down. Thank you. Welcome, Thank you, my but friend. it's so hot. Let us go. No, thank you, thank you. One. Thank you. إيطالي؟ Italia, Italia. Why come to Iran? Beautiful Tourism, Nasiriyah. tourism. Tourism, Ur. Nasiriyah, Syria, Babylonia. Uruk. Yeah, so. Beautiful. Good, good. Very sorry. Thank you. Thank you. Welcome in Iraq. Thank you. Thank you very much. Ci sei? No. What? Ma no, sei escort. No, no. Escort. E basta. Vogliamo darci la scorta. Questa penso sia una discarica a cielo aperto. Immensa. Picture. Questi che ascoltano Ayatollah che urlano. Hello. Lui è uno dei nostri amici del gruppo di biker di Nasiriyah. Che stile, ragazzi! Guarda come si fa a rispettare. Comunque è peggio senza guanti, Ho molto più caldo in realtà. Sì, sì. Sì, perché il sole è diretto sulla pelle. Abbiamo appena fatto delle costosissime SIM. Sono costate tipo 52-53 euro. Due SIM, una con 100 giga e l'altra con minuti e molti meno giga, però ci serve per chiamare in case of emergency qualcuno. Qua ci sta andando, il ragazzo ci sta dando una mano pazzesca perché è impossibile, se no qua nessuno parla inglese. E gli iraniani che comunque l'inglese un pochino lo parlano, dicevano no, andate in Iraq, là tutti parlano inglese, non abbiamo incontrato ancora nessuno. E invece anche i fireman della stazione sapevano 4 parole di inglese in croce, cioè veramente qua si riesce a vedere il mondo sottosopra. Fa car
il nostro amico, l'assistente del capitano Carrar del gruppo di biker di Nasseria ci ha dato una mano, è venuto con noi nel negozio delle sim. Fakar è un coach di karate. Dove sono stretta? Adesso stiamo andando a cambiare i soldi. Che casino. Siamo stati a cambiare dollari con dinari e anche euro con dinari. Ho cambiato 200 euro e 300 dollari e dovremmo essere dignitosamente bene per i prossimi giorni. Dopodiché vediamo quanto ci costa fare che cosa. Il nostro leader Fakar davanti a noi che ci riporta in hotel dopo le sim. E aver cambiato i soldi. Vi giuro che è molto difficile parlare. 44 gradi, come vedete. Ecco, turco i militari. I nostri amici biker che vengono con noi ci accompagnano fino a Ur. Fatto controllo documenti. Andiamo a Ur. Ti rendi conto che stiamo guidando la nostra moto in Iraq e stiamo andando a Ur? Non sei emozionato? Questo lo vedi per la prima volta anche tu, eh? La sto intravedendo sempre più vicina. Very nice. Era una vita che volevo venire qua. È un casino parlare con tutta sta gente che ci sta accompagnando. Però ecco, questa che canticchia. Ur è una delle città più antiche della Terra, abitata per 3000 anni ed è famosa per l'incredibile ziggurat, che nonostante sia stata ricostruita in ampie parti è veramente testimonianza indelebile della civiltà sumera che aveva eletto Ur una delle sue capitali. È un posto incredibile. Ur, come tutte le città-stato di epoca sumera, quindi parliamo del quarto, terzo e secondo millennio avanti Cristo, hanno combattuto con tutti i regni vicini, soprattutto con Elam. Ma questa ziggurat è qualcosa
nonostante sia stata ricostruita, incredibile quanto questo luogo, più di tantissimi altri, rappresenti, in inglese è Cradle of the Civilization, o Cradle of Civilization, cioè il crogiolo della società umana. Tutto quello che siamo è partito in realtà da qua. Scrittura, tutto, l'alfabetizzazione, la società moderna è nata in questa terra ed è incredibile. La Ziggurat ha 5.000 anni, è stata costruita in più epoche e soprattutto perfezionata durante la terza dinastia di Ur, alla fine del terzo millennio, quindi parliamo del 2100-2300 avanti Cristo, ed è un po' quasi parafrasando molto da vicino Napoleone dire: ragazzi, da lassù 5.000 anni di storia mi stanno osservando. Guys, let's say hello to my friends. We are here at Ziggurat in Ur with our friend from Iraq, from Syria. This is the other one. Say hello. What's your name? Husam. Which motorbike? BMW. I'm VTX. VTX. Goldwing. Goldwing. Very good. La vera domanda è: perché città come Ur finiscono nel dimenticatoio del mondo? Perché, come nel caso di Efeso o di Mileto, le città che stanno vicino ai fiumi sono destinate nel corso dei millenni a sparire. E l'Eufrate adesso si trova a 15 km da qua, Mentre scorreva qui vicino. mentre scorreva sulla città praticamente, e non c'erano i sistemi di canalizzazione moderni. E quindi, come Efeso ha avuto il porto insabbiato, come Mileto, Priene, allo stesso modo Ur ha visto il fiume allontanarsi e trasformare un territorio una volta umido in un clima molto più secco, dove era difficile vivere. E così, già all'epoca di Alessandro Magno, intorno al 300 avanti Cristo, Ur non era altro che un pallido ricordo destinato a riaffiorare solo 2000 anni dopo. La caratteristica di questo posto, oltre a farsi le foto, i turisti vengono qua a farsi le foto, palese, anch'io, è che sia la Ziggurat che le strutture erano tenute legate, essendo in adobe, ricordiamoci che la Ziggurat è in adobe, se no si chiamerebbe piramide, era legata con il bitume, cioè quelle sabbie bituminose che naturalmente esistevano in questo territorio, che sono quelle che hanno fatto scoprire ovviamente anche il petrolio successivamente, per cui in arabo ha un nome legato, adesso non so pronunciarlo correttamente, legato al fatto che ci fosse il bitume. Questo sito è immenso, guardate attorno a noi quanta terra. Queste sono le tombe reali e ci raccontava che ogni anno vengono degli archeologi a lavorare in questo sito, soprattutto americani, inglesi e gli italiani lavorano su altri siti in Iraq e vengono qua durante l'inverno a continuare gli scavi che si protrarranno per moltissimi anni perché è un salario. Mi è emozionato perché non so da quanto tempo voleva venire a vedere la Ziggurat in Iraq. This is the In Iraq. Capelli tutti scaprapigliati, hai gli occhiali sulla testa. Hello friend, Amedeo here. Hello to all our friends biker of Nasiriyah. Thanks, man. Ragazzi, trailer con la moto, ma che spettacolo! لا لا ما بس اوصل البيت بس The Goldwing. Bellissimo.
Ciao Zigurat. Thank you. Thank you. Thank you. Qui siamo stati controllati prima. La bambina. Ciao. Hello. Thank you. البارحه يلا رد علي اليوم الصبح رد علي قال ما اعرف الوزاره Gelato iracheno anche. Dopo il giro alla Zigurat ci hanno portato in un parco, stiamo facendo una bella passeggiata e ci godiamo il gelato e dopo si va a cena. Good, really good. Siamo arrivati a cena. Amede ovviamente ha già mangiato, con le mani sporche sicuro. Guardate qua, riso con pollo e verdure. Eccole qui, le nostre moto. Good ride? Good ride! Having fun! Questo gruppo di motociclisti sono veramente carini. Ci hanno portato a vedere il Zigurat Tour, poi ci hanno portato a fare una passeggiata nel parco di Nassiriya, abbiamo mangiato il gelato, poi siamo andati a cena a mangiare arabo e adesso abbiamo bevuto il tè dopo cena e adesso tutti insieme ci stanno accompagnando in hotel. Devo dire che è molto divertente guidare per le vie di Nassiriya, tutti che ci salutano, ci sorridono. L'originale porta di Ishtar, che è questa qua.